Valentino Rocco è l'ennesimo artista italiano che dominerà il panorama mondiale. Devo dire che sono molto belle. Ma provate a sedervi? Nonna, andiamo a Milano! Che emozione! La mia famiglia non esiste. E si può dire che sono praticamente quasi orfana. C'è una bella festa, come si è fatta? I tarocco vanno bloccati. La fare con i francelli sta saltando. Mi piace il tarocco, la cognata. Le presento anche io, mia moglie e la mia dolcimetà. Ma tu che cazzo dicendo frequenti? Che miseria. Ma perché hai cambiato il cognome? Che siete mandati? Avevo ragione tuo padre. Tu non fai parte più di questa famiglia. Ricorda le cose che ricordava da vent'anni, non oltre. Lulu, amore. Ma guarda che io non sono l'amore tuo. L'amore tuo è lei. Salve, signor. Signor. Dottore, è un po' tornato alle origini. Un po' troppo, signor. Ma questo so io. Certo, siamo noi. Signor, e non me ne ricordo? Io basta con questa signora. Costa, tu non ti devi avere. Ricominciamo. Cioè, tutta questa non sarebbe niente. Ma certo. Bellissimo. I gatti. Ma che cazzo? La sedia da merda. Veramente l'hai fatta tu? Come l'ho fatta io? Sono tre gambe. Va proprio schifo, non credo che l'ho fatta io. Lascia stare la sedia. Poi dicono del sud, guarda come sono sciatti al nord. Ma un giardinier che ha giusta cacà, non c'è stato. Ricominciamo.